I tre piccoli gufi C'erano una volta tre piccoli gufi Sara, Bruno e Tobia Vivevano in un buco dentro il tronco di un albero con mamma gufa Nel buco c'erano rametti e foglie e morbide piume Quella era la loro casa Una notte si svegliarono e mamma gufa non c'era più Dov'è la mamma? chiese Sara Oh perbacco, disse Bruno Voglio la mamma, disse Tobia I piccoli gufi si misero a pensare Tutti i gufi pensano molto Io penso che sia andata a caccia, disse Sara Per procurarci il cibo, disse Bruno Voglio la mamma, disse Tobia Ma mamma gufa non tornava I piccoli gufi uscirono dal nido Si sistemarono sull'albero e aspettarono Sara su un ramo grosso, Bruno su un ramo piccolo E Tobia sopra un traccio d'edera Tornerà, disse Sara Tornerà presto, disse Bruno Voglio la mamma, disse Tobia Era buio nel bosco e dovevano farsi coraggio Perché tutto si muoveva intorno a loro Ci porterà dei topolini e altre cose buone, disse Sara Di sicuro, disse Bruno Voglio la mamma, disse Tobia Stavano lì e pensavano Tutti i gufi pensano molto Penso che dovremmo sistemarci tutti sul mio ramo, disse Sara E così fecero Ed eccoli insieme, vicini Forse si è persa, disse Sara O l'ha presa la volpe, disse Bruno Voglio la mamma, disse Tobia E i piccoli gufi chiusero gli occhi E desiderarono che mamma gufa tornasse a casa E lei tornò Soffice e silenziosa Scivolò tra gli alberi Verso Sara, Bruno e Tobia Mamma! Gridarono i piccoli gufi E svolazzavano e ballavano E saltellavano sopra il ramo Perché vi agitate tanto? Chiese mamma gufa Lo sapevate che sarei tornata? I piccoli gufi ci pensarono Tutti i gufi pensano molto Io lo sapevo, disse Sara Anch'io lo sapevo, disse Bruno E Tobia disse Io voglio bene alla mia mamma Ciao mamma How continue la mia mamma Grazie a tutti. Grazie a tutti.